Nuovo in edizione speciale e Disney DVD Un coraggioso guerriero Ti proteggerò io Una bella principessa Sono la principessa Un malvagio sovrano Il resto è la pentola magica Sì, via E una pentola magica Se il re Cornelius dovesse trovarla Niente potrebbe esistere Che potrebbe salvare una mistica terra Taron e la pentola magica In una nuova edizione speciale Disney DVD Se distorciamo la pentola magica Riusciremo a fermare il re Cornelius Dove sta? Con un gioco tutto nuovo Scene eliminate e tanto altro Se non lo faccio, moriremo tutti Taron, no, non farlo La classica avventura Disney Taron e la pentola magica In edizione speciale Di Disney DVD Grazie a tutti